Quando cammino la sera per una strada isolata e mi accorgo che ho una donna sola davanti a me, so che penserà male e che si preoccuperà, che penserà che potrei farle del male. Non mi piace che il solo fatto di essere uomo possa dare disagio a qualcun altro. Grazie a tutti.